Sette modi per lamentarsi per il caldo in italiano. Ammazza che caldo! Ammazza che caldo! C'è un caldo pazzesco! C'è un sole che spacca le pietre! C'è un sole che spacca le pietre! Che ha fa che fa! Che ha fa che fa! Ci si scioglie dal caldo! Ci si scioglie dal caldo! Fa un caldo terribile! Fa un caldo terribile! Fa un caldo da morire! Iscrivetevi al canale! Commentate! Mettete mi piace! E condividete i video! Grazie! Grazie!